questo punto un signore che così come è di Palma che gioca quasi in casa, lui è di Cicciano, che è un paese più vicino, la poesia è Napoli, lui si chiama Fulvio La Grottaglia. No, non è di Cicciano? Dov'è? Abita Cicciano. Abita Cicciano, a me mi è arrivato il plico e c'era scritto Cicciano e quindi per me è Cicciano. Poi di qua ci dici. Eccolo qua. Le grottaglie. Ok. Napoli, un giorno d'inverno tra i pani, tra le braccia di Partenope, che mi accolse come una madre premurosa e saggia. Ma crescendo le cose cambiarono. Tra la collina e il mare sentivo travolgermi da un magma incandescente di cabale, di vita e di morte, di santi portati in processione con gran spreco di promesse e di buoni intendimenti. Con terrore vedevo la città avanzare verso di me e sentivo di essere indifeso come le sue spiagge quando le onde del mare d'inverno parlavano solo di burrasca. Sentivo l'indifferenza che spianava tante coscienze cercare di invadere oscenamente i miei pensieri, di contagiare il corpo con una malattia orribile, di bruciare, avvolti dalle violente vampate del suo fuoco, i buoni sentimenti che raccoglievo con pazienza agli angoli dei giorni vissuti. Verità e falsità cadevano come coriandoli varpinti dalle croci delle chiese e delle edicole, dalle bocche di chi diceva di saperne di più. In cosa credere? Devi crescere, mi dicevano, devi crescere e capirai. Ma intanto mi sentivo tradito dalla mia città. E tu, vecchio maestro di un padre di Prometeo, che lotta contro le falsità, contro le imposizioni, ti confesso, mi piace ascoltarti, vecchio maestro. Ecco qua, la signorina Anna consegna